unela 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 giardino card giardino card giardino card giardino card insegnante canary insegnante canary insegnante canary insegnante canary formica maice formica maice formica maice formica maice muta kir muta kir muta kir muta kir maiale maiale swin maiale swin maiale swin maiale swin conservare vor conservare orso pian orso Orso. Topo. Moush. Topo. Moush. Topo. Moush. Topo. Moush. Leone. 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 Mela. Aple. Mela. Aple. Giardino. Cardish. Giardino. Cardish. Insegnante. Canary. Insegnante. Canary. Formica. Möir. Formica. Möir. Mucca. Chir. Mucca. Chir. Maiale. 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 Svin. Maiale. Conservare. Halta. Conservare. Halta. Orso. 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 Piott. Orso. Topo. Mush. Topo. Mush. Leone. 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 Volpe. Rêvr. Volpe. Rêvr. Volpe. Rêvr. Volpe. Rêvr. Gatto. Köttur. Coniglio. Canina. Coniglio. Canina. Coniglio. Canina. Coniglio. Canina. Rana. Froskur. Rana. Froskur. Rana. Froskur. Rana. Froskur. Cavallo. Hestur. Cavallo. Hestur. Cavallo. Cavallo. Hestur. Arrabbiato. Rêvr. Arrabbiato. Rêvr. Arrabbiato. Rêvr. Arrabbiato. Rêvr. Cane. Huntus. Cane. Huntus. Cane. Huntus. Cane. Klukka. Orolojo. Klukka. Orolojo. Klukka. Porta. Vittnall. Porta. Vittnall. Porta. Vittnall. Porta. Vittnall. Ála. Kenslustovunni. Aula. Kenslustovunni. Aula. Kenslustovunni. Aula. Kenslustovunni. Volpi. Rêvr. Volpi. Rêvr. Gatto. Köttur. Gatto. Köttur. Koniglio. Kanina. Koniglio. Kanina. Rana. Froskur. Rana. Froskur. Cavallo. Höstur. Cavallo. Höstur. Arrabbiato. Rêvr. Arrabbiato. Rêvr. Kane. Huntur. Kane. Huntur. Orologio. Klukka. Orologio. Klukka. Porta. Vittnall. Porta. Vittnall. Ála. Kenslustovunni. Ála. Kenslustovunni. Segja. Stól. Sedia. Stól. Sedia. Stól. Sedia. Stól. Parimento. Heif. Parimento. Heif. Parimento. Heif. Parimento. Heif. lezione libro book libro book libro book libro book amigo venus amigo venus amigo venus amigo venus alumno pneumatic alumno pneumatic aluno pneumatic aluno pneumatic scrivania scrivporth scrivania scrivporth scrivania scrivporth scrivania scrivporth gesso crit gesso crit gesso crit gesso crit fiore plomb fiore plomb fiore plomb fiore plomb corpo liccame corpo liccame corpo liccame corpo liccame sedia stoff sedia stoff pavimento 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 height lezione lexia lezione lexia libro book libro book amico amico venus amico venus alumno pneumatic alumno pneumatic scrivania scrivporth scrivania scrivporth gesso crit crit gesso crit fiore clon fiore clon corpo liccame corpo liccame dito finger dito finger dito finger dito finger braccio arm braccio arm braccio armor braccio Armer Mano Kent Mano Kent Mano Kent Mano Kent Viso Antlet Viso Antlet Viso Antlet Viso Antlet Orecchio Era Orecchio Era Orecchio Era Occhio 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 Era Occhio Era Occhio Era Naso Nef Naso Nef Naso Nef Naso Nef Boka Müne Boka Müne Boka Müne Piedi Fotr Piedi Fotr Piedi Fotr Collo Hals Collo Hals Collo Hals Collo Hals Ala Do Frig Anti Tristi Leije Occhi Anni Hals Being Era, occhio, ulla, occhio, ulla, naso, nef, naso, nef, bocca, munne, bocca, munne, piede, foter, piede, foter, collo, hauls, collo, hauls, cibo, matur, cibo, matur, cibo, matur, cibo, matur, pollo, chuklinkur, pollo, chuklinkur, pollo, chuklinkur, pollo, chuklinkur, PISSI THISKUR MANZO NÖTAKÜT MANZO NÖTAKÜT MANZO NÖTAKÜT MANZO NÖTAKÜT MANZO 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 BATATA KARTEPL BATATA KARTEPL BATATA KARTEPL BATATA KARTEPL CARAMELLA NOMME CARAMELLA NOMME CARAMELLA NOMME CARAMELLA NOMME ARRIZO RIZO THISKRION RIZO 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 THISKRION ZUCCHERO SECUR ZUCCHERO SECUR ZUCCHERO ZUCCHERO SECUR MARMELLATA SULTA MARMELLATA SULTA MARMELLATA SULTA SULTA CIBO MATUR CIBO MATUR BOLLO CHÚCLINKUR BOLLO CHÚCLINKUR PESSE FESKUR PESSE MANZO MANZO NOITACIUT MANZO NOITACIUT PANE BRÜZ PANE BRÜZ PATATA CARTEPL PATATA CARTEPL CARAMELLA NOMME RIZO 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 ZUCCHERO SECUR ZUCCHERO SECUR MARMELLATA SULTA MARMELLATA SULTA ACQUA WATT ACQUA WATT ACQUA WATT ACQUA WATT LATTE MILK LATTE MILK LATTE MILK LATTE MILK SPIACENTE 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 MARRONE PRUTT MARRONE PRUTT MARRONE PRUTT MARRONE PRUTT CONOSCERE PET VIDERE SIO VIDERE SIO VIDERE SIO VIDERE SIO PARTIRE FAR PARTIRE FAR PARTIRE FAR PARTIRE FAR RACCONTARE SEA RACCONTARE SEA RACCONTARE SEA RACCONTARE SEA BELLA FATLACH BELLA FATLACH BELLA FATLACH BELLA FATLACH ASCOLTA CLUSTA ASCOLTA CLUSTA ASCOLTA CLUSTA ASCOLTA CLUSTA ACQUA WATT ACQUA WATT LATTE LATTE MILK LATTE MILK SPIACENTE FERICIUVZE SPIACENTE FERICIUVZE MARRONE BRUTT MARRONE BRUTT VET Conoscere VET Vedere SIAO Vedere SIAO Partire FAR Partire FAR Raccontare SEA Raccontare SEA BELLA FATLIACH BELLA FATLIACH ASKOLTA CLUSTA ASKOLTA CLUSTA VENIRE KOMA VENIRE KOMA VENIRE KOMA STARE IN Piedi STONTA STARE IN Piedi STONTA STARE IN Piedi STONTA STARE IN Piedi STONTA AIUTO Kjorp. Aiuto. Kjorp. Aiuto. Kjorp. Dire. Soudh. Dire. Soudh. Dire. Soudh. Dire. Soudh. Autunno. Fatla. Autunno. Fatla. Soudh. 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 Settia. Chiamata. Rinchia. Chiamata. Rinchia. Chiamata. Rinchia. Guarda. Littout. Guarda. Littout. Guarda. Littout. Guarda. Littout. Amaro. Petr. Amaro. Petr. Amaro. Petr. Friggere, stecchia, venire, coma, venire, coma, stare in piedi, stonta. Stare in piedi, stonta. Aiuto, kjorp. Aiuto, kjorp. Dire, söv, dire, söv. Autunno, fatla. Autunno, fatla. Sedersi, sedia. Sedersi, sedia. Chiamata, rinca. Chiamata, rinca. Guarda, litaut. Guarda, litaut. Amaro, petr. Amaro, petr. Friggere. Stecchia. Friggere. Stecchia. Arrendere. Chiera. Arrendere. Chiera. Arrendere. Chiera. Arrendere. Chiera. Avere. Hava. Avere. Hava. Avere. Hava. Avere. Hava. Gamba. Fodder. Acquistare. Köpa. Acquistare. Köpa. Acquistare. Köpa. Acquistare. Köpa. Acquistare. Dado. Tenikar. Dado. Tenikar. Dado. Tenikar. Dado. Tenikar. ettre, voler, vett, voler, vett, voler, vett. bollire ciova correre giocare giocare arrendere avere gamba acquistare coipa infornare baga dado teningar dado volere velt volere velt bollire ciova bollire ciova correre coipa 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 giocare leica giocare leica taglio schiera taglio schiera taglio schiera piangere crota piangere crota piangere crota saltare saltare orpa saltare cantare cantare sinchia cantare sinchia sinchia grazie tack grazie grazie tack grazie tack grazie per chattolo aspettare pit aspettare pit aspettare pit catturare trip catturare trip catturare trip catturare gripa, nuvoloso, schiath, nuvoloso, schiath, nuvoloso, schiath, nuvoloso, schiath, danza, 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 taglio, schiera, taglio, schiera, piangere, croata, piangere, croata, saltare, hoppa, saltare, hoppa, cantare, sinchia, cantare, sinchia, grazie, takk, grazie, takk, indossare, kleiðast, indossare, kleiðast, aspettare, pitu, aspettare, pitu, catturare, gripa, catturare, gripa, nuvoloso, schiath, nuvoloso, schiath, danza, tans, danza, tans, lavaggio, puo, lavaggio, puo, lavaggio, puo, lavaggio, puo, lavaggio, puo, fermare stovo disegnare tecno disegnare tecno disegnare tecno disegnare tecno camminare camca camminare camca camminare camca camminare camca notare sinta notare sinta notare sinta notare sinta dopo after dopo after dopo after dopo after giù nether giù nether giù nether giù nether tè tè morire tè morire tè morire tè lavaggio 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 può fermare stovo fermare stovo disegnare tecno Disegnare. Tecno. Camminare. Conca. Camminare. Conca. Notare. Sinta. Notare. Sinta. Dopo. After. Dopo. After. Giù. Nether. Giù. Nether. Tempo meteorologico. Weather. Tempo meteorologico. Weather. Morire. Tea. Morire. Tea. Volare. Fluga. Volare. Flue. Viola. Fjoliport. Viola. Fjoliport. Viola. Fjoliport. Di. Mess. Di. Mess. Di. Mess. D Meth Presto Stemma Presto Stemma Presto Stemma Presto Stemma Cravatta Pinta Cravatta Pinta Cravatta Pinta Cravatta Pinta Su Ud Su Ud Su Ud Su Ud Sopra Au Sopra Au Sopra Au Sopra Au Piace Enso Piace Enso Piace Enso Piace Enso Vivere Leva Vivere Leva Vivere Leva Vivere Leva Molto Mioch Molto Mioch Molto Mioch Molto Mioch Freddo Freddo Kast Freddo Kast Freddo Freddo Kast Viola Fjole Plocht Viola Fjole Plocht D Mef Di Mef Presto Stemma Presto Stemma Cravatta Pinta Cravatta Pinta Su Ud Su Ud Sopra Au Sopra Au Piace Enso Piace Enso Vivere Leva Vivere Leva Molto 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 Freddo Kast Freddo Kast Grande Stort Grande Stort Grande Stort Grande Stort Asciutto Furt Asciutto Furt Asciutto Furt Asciutto Furt Piano Furt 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 Bene Bene, got, bene, got, bene, got. Ancora, after, lieto, fein. Presenti, tilstaðar. Sporku, orrikt. Sporku, orrikt. Piccolo, litet. Piccolo, litet. Piccolo, litet. Veloce. Rot. Veloce. Rot. Veloce. Rot. Grande. Grande. Stort. Grande. Stort. Asciutto. Furt. Asciutto. Furt. Pieno. Pfütlers. Pieno. Pfütlers. Bene. Gott. Bene. Gott. Ancora. Aftur. Ancora. Aftur. Lieto. Fein. Lieto. Fein. Presenti. Tilstaðar. Presenti. Tilstaðar. Sporku. Orrikt. Orrikt. Sporku. Orrikt. Piccolo. Litet. Piccolo. Litet. Veloce. Rat. Veloce. Rat. Male. Strat. Male. Strat. Male. Strat. Male. Strat. Male. Strat. En Solo En Solo En Solo En Adesso Nu Adesso Nu Adesso Nu Adesso Nu Pulito Rent Pulito Rent Pulito Rent Pulito Rent Nel I Nel I Nel I Nel I Triste Taper Triste Taper Triste Taper Triste Taper Dulce Cider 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 Facile Udvald Facile Udvald Facile Udvald Facile Udvald Corte Corte Sto Corte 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 Alto. How? Alto. How? Alto. How? Male. Slept. Male. Slept. Solo. In. Solo. En. Adesso. Nu. Adesso. Nu. Pulito. Rent. Pulito. Rent. Nel. I. Nel. I. Triste. Tapper. Triste. Tapur. Dulce. Sætur. Dulce. Sætur. Facile. Uðvalt. Facile. Uðvalt. Kurðu. Kurðu. Stutt. Kurðu. Stutt. Aldo. Hár. Aldo. Hár. Restari. Turl. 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 Restare. Turl. Difícile. Arvalt. Difícile. Arvalt. Difficile. Arvett. Difficile. Arvett. Giovane. Unkr. Giovane. Unkr. Giovane. Unkr. Giovane. Unkr. Mossa. Flettia. Mossa. Flettia. Mossa. Flettia. Mossa. Flettia. Lungo. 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 Lento. Lento. Hayur. Lento. Hayur. Lento. Hayur. Giallo. Kult. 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 Gello. Kult. Gello. Kult. Povero. Fátæk. Fátæk. Povero. Fátæk. Povero. Fátæk. Fátæk. Kaldu. Højt. Kaldu. Højt. Kaldu. Højt. Kaldu. Højt. Kaldu. Kaldu. Restare. Tvøl. Restare. Tvøl. Difficile. Højt. Difficile. Højt. Gjovane. Unkr. Gjovane. Unkr. Mossa. Fledja. Mossa. Fledja. Lungo. Lort. Lungo. Lort. Lento. Højt. Lento. Højt. Giallo. Kult. Gjallo. Kult. Povero. Foutækur. Povero. Foutækur. Kaldu. Højt. Kaldu. Højt. Vecchio. Gamal. Vecchio. Gamal. Verdi. Krott. Verdi. Krott. Verdi. Krott. Verdi. Krott. Neyro. Svartur. Neyro. Svartur. Neyro. Svartur. Neyro. Svartur. Gríldjo. Krár. Gríldjo. Krár. Gríldjo. Krár. Gríldjo. Krár. Blu. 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 colore litr animale tir animale tir animale tir animale tir capra getr capra getr capra getr capra getr il petto proste il petto proste il petto proste il petto proste elefante fi elefante fi elefante fi elefante fi serpente snokkur serpente snokkur serpente snokkur serpente snokkur verdi krott verdi krott nero svartur nero svartur grigio grigio gro匠 grigio gror blu pluj blu plur Colore. Lettrs. Colore. Lettrs. Animale. Tis. Animale. Tis. Capra. Chiettrs. Capra. Chiettrs. Il petto. Brust. Il petto. Brust. Elefante. Fii. Elefante. Fii. Serpente. Snoker. Serpente. Snoker. Delfino. Havrunker. Delfino. Havrunker. Delfino. Havrunker. Delfino. Havrunker. Hanatera. Ant. Hanatera. Ant. Hanatera. Ant. Hanatera. Ant. Havrunker. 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 basso locht spalla oxt spalla oxt spalla oxt spalla oxt dente ton dente ton dente ton dente ton ginocchio via ginocchio via ginocchio via ginocchio via gomito oxt oxt gomito olboa gomito olboa gomito olboa dito del piede tau dito del piede tau dito del piede tau pollice pollice zumalfinker pollice zumalfinker pollice zumalfinker zumalfinker Delfino Delfino Hanedra Bagnato Bagnato Basso Basso Lacht Spalla Oxt Spalla Oxt Dente Tön Dente Tön Ginocchio Via Ginocchio Via Gomito Olboa Gomito Olboa Dito del piede Tau Dito del piede Tau Pollice Zimmelfinker Pollice Zimmelfinker Indietro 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 After Indietro Indietro After Stomaco Mara Mara Stomaco Mara Stomaco Stomaco Mara Dentista Thumb Likeness Dentista Thumb Likeness Dentista Medico Medico Liknir Medico Liknir Medico Liknir Medico Pumperi Hrx Mero Liknir Bumperi Liknir Mero Mero Pumperi la quali sp problemi lecchiere いきli è sp encontrare e inferiore eh ain fiore parte inferiore lavoro starf famiglia famiglia indietro indietro aftur stomaco maga dentista tannlegnir medico leikner infermiera chugruna frangor poliziotto laura club mother poliziotto laura club mother pompiere schlock will use mother pompiere schlock will use mother parte inferiore nest parte inferiore nest lavoro starf lavoro starf famiglia fjölskilda famiglia fjölskilda nanna starf nanna starf nanna starf nanna starf nanna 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 genitori fuoraltrash genitori fuoraltrash genitori fuoraltrash madre motel madre motel madre motel madre motel padre faver zio fruente zio franca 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 zio zio Mnipote. Frenca. Mnipote. Frenca. Mnipote. Frenca. Nanno. Storadir. Nanno. Storadir. Nanna. Amm. Nanna. Amm. Genituri. Foraltrash. Genituri. Foraltrash. Madre. Mother. Madre. Mother. Padre. Father. Padre. Father. Zio. Froente. Zio. Froente. Zio. Frenca. Zio. Frenca. Filho. Sonur. Filho. Sonur. Filje. Docter. Filje. Docter. Mnipote. Frenca. Franca. Nipote. Franca. Tacquino. Menlisbok. Tacquino. Menlisbok. Tacquino. Menlisbok. Tacquino. Menlisbok. Panovaski. Astuccio. Panavaski. Astuccio. Panavaski. Borsa. Tosca. Borsa. Tosca. Borsa. Tosca. Borsa. Forbici. Schiaire. Forbici. Matita. Clientr. Matita. Clientr. Matita. Clientr. Matita. Clientr. Gomna per cancellare, Strohkleder. Gomna per cancellare, Strohkleder. Righello. Righello. Colla. Colla. Lim. Colla. Lim. Colla. Lim. Prima colazione. Morkunmat. Prima colazione. Morkunmat. Prima colazione. Morkunmat. Pranzo. Morkunmat. Pranzo. Morkunmat. Bok. Astuccio. Panavasky. Astuccio. Panavasky. Borsa. Tosca. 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 Forbici. Schiaire. Forbici. Schiaire. Matita. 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 Gliantur. Gomna per cancellare, Strohkleder. Gomna per cancellare, Strohkleder. Gomna per cancellare, Strohkleder. Colla. Lim. Prima colazione. Morkunmat. Prima colazione. Morkunmat. Pranzo. Hautesmater. Pranzo. Hautesmater. Cena. Kvöltsmater. Cena. Kvöltsmater. Cena. Kvöltsmater. Cena. Kvöltsmater. Cucina. Altus. Cucina. Altus. Cucina. Altus. Cucina. Altus. Piatto. Piskur. Piatto. Piskur. Piatto. Piskur. Piatto. Piskur. Forchetta. Kafal. Forchetta. Kafal. Forchetta. Kafal. Forchetta. Kafal. coltello verdura crammate verdura crammate verdura crammate verdura crammate pepe peper pepe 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 maiale svina kjöt maiale svina kjöt maiale svina kjöt maiale svina kjöt sandwich samloka sandwich samloka sandwich samloka sandwich samloka abiti foet abiti foet abiti foet abiti foet kjöt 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 kjö kjöt kjöt kjölar svina kjöt kjölar Samloga Abiti Föt Abiti Föt Kapello Hattus Kapello Hattus Kapello Hattus Kapello Hattus Stivali Stivviel Stivali Stivviel Stivali Stivali Stivviel Gonna Pils Gonna Pils Gonna Pils Gonna Pils Glocka jacca kamicha kamicha pantaloni buxur costoso dist costoso dist costoso dist calzini soccer calzini soccer calzini soccer calzini soccer calcio fotbollta calcio fotbollta calcio fotbollta calcio fotbollta calzini cappello calzini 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 Jacka Camicha Skirtu Pantaloni Buxur Scarbi Skour Costoso Tist Costoso Tist Calzini Soccer Calzini Soccer Calcio Fotbolta Calcio Fotbolta Bicicletta Regio Bicicletta Regio Bicicletta Regio Bicicletta Regio Pallavolo Black Pallavolo Black Pallavolo Black Pallavolo Black Black Lisbord Ithrotter Lisbord Ithrotter Lisbord Ithrotter Lisbord Ithrotter Punto Panta Punto Panta Punto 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 Panta Chiedere Chiedere Speria Chiedere Speria Chiedere Speria Chiedere Lesa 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 Provare Trenno Provare Trenno Provare Trenno Provare Trenno Cucinare Elta Cucinare Elta Cucinare Elta Cucinare Elta Capire Schillia Capire Schillia Capire Schillia capire schiglia scrivi scriva scrivi scriva scrivi scriva scrivi scriva bicicletta redhjul bicicletta redhjul pallavolo plug pallavolo plug e-sport e-throtter e-sport e-throtter punto penta punto penta chiedere spiria chiedere spiria leggere lesa leggere lesa provare tren provare tren cucinare elta cucinare elta capire capire scelia capire scelia scrivi scriva scrivi scriva pensare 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 huxa pensare huxa pensare huxa parlare tala parlare tala parlare tala parlare tala squillare rincu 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 riempire fitla fitla riempire fitla riempire fitla riempire fitla lode lof lode lof lode lof lode lof arrivo com arrivo com arrivo com com modificare prätink modificare prätink modificare prätink modificare prätink bere trekor bere trekor bere trekor bere trekor insegnare canna insegnare canna insegnare canna insegnare canna contare tellia contare tellia contare tellia contare tellia pensare pensare parlare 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 talia squillare rincur squillare rincur riempire riempire fitla riempire fitla lode lof lode lof arrivo com arrivo com modificare modificare prätink modificare prätink bere trekor bere trekor insegnare canna insegnare canna contare tellia contare tellia bisogno surf bisogno surf bisogno bisogno surf dare give dare give dare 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 give risposta swarath risposta swarath risposta swarath risposta swarath imparare laira imparare laira imparare laira imparare laira finire claura finire claura finire claura finire claura mangiare borda mangiare borda mangiare borda mangiare borda riposo quilt riposo quilt riposo quilt riposo quilt pagare porca pagare porca pagare porca studia studia roncioc studia roncioc studia roncioc uso nuota uso nota uso nota uso nota bisogno serv bisogno serv dare che va dare che va risposta risposta suara risposta suara imparare laira imparare laira finire claura finire claura mangiare borda riposo riposo quilt riposo quilt pagare porca pagare porca studia roncioc studia roncioc uso nota uso nota tritare hoqua tritare hoqua tritare hoqua tritare hoqua ottenere fao ottenere fao ottenere fao ottenere fao trova finna trova finna trova finna interruttore interruttore schifto interruttore scifto schifto interruttore schifto crescere vaxa, crescere, vaxa, crescere, vaxa, crescere, vaxa, dipingere, molla, dipingere, molla, dipingere, molla, dipingere, molla. prendere speranza speranza sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere turno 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 v ottenere v trova finna trova finna interruttore schifte interruttore schifte crescere vaxa crescere vaxa dipingere molla dipingere molla prendere taga prendere taga speranza vuon speranza vuon sorriso sorridere sorriso sorridere pros turno turno snua spingere ita spingere ita spingere ita spingere ita seguire felca seguire felca seguire felca seguire felca preoccupazione augur preoccupazione augur preoccupazione augur preoccupazione augur dormire suova dormire suova dormire suova odiare hatta odiare hatta odiare hatta odiare hatta scusa afsugun scusa afsugun scusa afsugun scusa afsugun sognare trömer sognare trömer sognare trömer sognare trömer vendere sellia vendere sellia vendere sellia vendere sellia prendere in prestito lona prendere in prestito lona prendere in prestito lona prendere in prestito lona grido Ropa. Grido. Ropa. Grido. Ropa. Grido. Ropa. Spingere. Itta. Spingere. Itta. Seguire. Filchia. Seguire. Filchia. Preoccupazione. Auhicchur. Preoccupazione. Auhicchur. Dormire. Suova. Dormire. Suova. Odiare. Hatta. Odiare. Hatta. Scusa. Afsukun. Scusa. Afsukun. Sognare. Trömer. Sognare. Trömer. Vendere. Sellia. Vendere. Sellia. Prendere in prestito. Lona. Prendere in prestito. Lona. Grido. Ropa. Grido. Ropa. Amore. Aos. Amore. Aos. Amore. Aos. Amore. Aos. godere tirare Traga, guidare, chiera, uccidere, treppa. Uccidere, treppa, spazzola, pusta, spazzola, pusta. Perdere, ungfrum, perdere, ungfrum, perdere. Uncfrum, orrompere, priota, orrompere, priota. Orompere, priota, invitare, piova, invitare, piova. Piova, raccogliere, veglia, raccogliere, veglia, raccogliere, veglia. Amore, aus, amore, aus, godere, neorta, godere, neorta. Tirare, traga, tirare, traga, guidare, chiera, guidare, chiera. Uccidere, treppa, uccidere, treppa. Spazzola, spazzola, pusta, spazzola, pusta. Perdere, ungfrum, perdere, ungfrum. Rompere, priota, rompere, priota. Invitare, piova, invitare, piova. Raccogliere, veglia, raccogliere, veglia. Dai un'occhiata, attuga. Dai un'occhiata, attuga. Dai un'occhiata, attuga. Dai un'occhiata, attuga. Trasportare, per. Trasportare, per. Trasportare, per. Trasportare, per. Passaggio. Far a Frampiou. Passaggio. Far a Frampiou. Passaggio. Far a Frampiou. Passaggio. Far a Frampiou. Ventoso. Plais. Ventoso. Plais. Ventoso. Plais. Ventoso. Plais. Posta. Poster. Posta. Posta. Postur. Posta. Postur. Brutto. Ljucht. Brutto. Ljucht. Ridere. Prud. Ljucht. Ridere. Clader. Ridere. clod ridere clod mostrare sin mostrare sin mostrare sin mostrare sin soffio plossa soffio plossa soffio plossa soffio plossa visita hemsakya visita hemsakya visita hemsakya visita hemsakya dai un'occhiata atuga dai un'occhiata atuga trasportare per trasportare per passaggio fara passaggio fara ventoso blæs ventoso blæs posta postur posta postur brutto ljokht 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 ridere clod ridere clod mostrare sin mostrare sin soffio plossa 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 visita hemsakya visita hemsakya mettere settia mettere settia mettere settia mettere settia volta inviare santa inviare santa inviare santa inviare santa aquila art aquila art aquila art aspero sur aspero sur aspero sur aspero sur Aspero Sur Dispessore Pficht Dispessore Pficht Dispessore Pficht Attraverso Ewel Attraverso Ewel Attraverso Ewel Attraverso Ewel Malato Itla Malato Itla Malato Itla Malato Itla Assetato Festur Assetato Festur Assetato Festur Assetato Festur Tutti e due Tutti e due Paive Tutti e due Paive Tutti e due Paive Mettere Mettere Setia Mettere Setia Tenere Halta Tenere Halta Inviare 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 Santa Aquila Ort Aquila Ort Aspro Sur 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 Dispessore Pficht Dispessore Pficht Attraverso Ewel Attraverso Ewel Malato Itla Malato Itla Assetato Festur Assetato Festur Tutti e due Paive Tutti e due Paive Arretrato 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 Debole Veikos Debole Veikos Debole Veicur. Debole. Veicur. Presto. Fliotr. Presto. Fliotr. Presto. Presto. Fliotr. Barbiere. Raguel. Barbiere. Raguel. Barbiere. Raguel. Barbiere. Raguel. In giro. Ikrink. In giro. Ikrink. In giro. Ikrink. In giro. Ikrink. Forte. Sterkul. Forte. Sterkul. Forte. Sterkul. Forte. Sterkul. Dietro. Dietro. Aopak with. Dietro. Aopak with. Dietro. Aopak with. Dietro. Aopak with. Destra. Reht. Destra. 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 Reht. Destra. Reht. Magro. Zoot. Magro. Zoot. Magro. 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 Thunt. Magro. Thunt. Dunkur. Arretrato. Arretrato. Aftur au bacc. Arretrato. Aftur au bacc. Debole. Veikur. Debole. Veikur. Presto. Fliotr. Presto. Fliotr. Barbiere. Ragviel. Barbiere. Ragviel. In giro. Ikrink. In giro. Ikrink. Forte. Sterkos. Forte. Sterkos. Dietro a. Aopak with. Dietro a. Oopak with. Destra. Riet. Destra. Riet. Magro. Thunt. Magro. Thunt. Affamato. Sonkos. Affamato. Sonkos. A buon mercato. Othyr. A buon mercato. Othyr. A buon mercato. Othyr. A buon mercato. Othyr. Fumo. Recur. Appena. Para. Appena. Para. Appena. Para. Appena. Para. Buco. Pool. Buco. Pool. Buco. Pool. Buco. Pool. Serratura. Laisha. Serratura. Laisha. Serratura. Serratura. Laisha. Insieme. Saman. Insieme. Salman. Insieme. Salman. Insieme. Salman. Romanzo. Scolzala. Romanzo. Scolzala. Romanzo. Scolzala. Romanzo. Prima Outer Assente Fiorverante Assente Fiorverante Assente Fiorverante Assente Fiorverante Il giro Il giro Il giro Il giro A buon mercato Outer A buon mercato Outer Fumo Recur Fumo Recur Appena Para Appena Para Buco Pool Buco Pool Serratura Laisa Serratura Laisa Insieme Salmon Insieme Salmon Romanzo Scolzada Romanzo Scolzada Prima Outer Prima Outer Assente Fiorverante Fiorverante Assente Fiorverante Il giro Unferd Il giro Unferd Vittoria Seguro Vittoria Seguro Vittoria Seguro Vittoria Seguro Fortuna Perloch Fortuna Perloch Fortuna Fortuna Perloch Passo Screv Passo Screv Passo Screv Passo Screv Punto Mark Punto Mark Punto Mark Mark Copia Par Copia Par Copia Par Copia Par Humano Manna Humano Manna Humano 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 Manna Ufficiale Evermothers Ufficiale Evermothers Ufficiale Evermothers Ufficiale Evermothers Farfalla Fiderelti Farfalla Fiderelti Farfalla Fiderelti Farfalla Fiderelti Torre Turk Torre Turk Torre Turk Torre Tur Sposare Kiftast Sposare Kiftast Sposare Kiftast Sposare Kiftast Vittoria Sigur Vittoria Sigur No Fortuna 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 Par Umano Mannar Umano Mannar Ufficiale Yvirmather Ufficiale Yvirmather Farfalla Fiderelti Farfalla Fiderelti Torre Tur Torre Tur Sposare Giftost Sposare Giftost Contro Geck Contro Geck Contro Geck Contro Geck Ponte Bru Ponte Bru Ponte Bru Ponte Bru Tesoro Elscan Tesoro Elscan Tesoro Elscan Tesoro Elscan Vivo Levanti Vivo Levanti Vivo Levanti Vivo Levanti Viaggo Viaggo Ferðast Viaggo Ferðast Viaggo Ferðast Selvagg Vygt Selvaggf Selvaggf Vygtur segreto l'intermog chiaro rinca caccia vedi caccia vedi caccia vedi contro caccia contro caccia ponte brù ponte brù tesoro elscan tesoro elscan vivo levante viaggio ferðast viaggio ferðast selvaggio villtur selvaggio villtur pisello art pisello art segreto l'intermog segreto l'intermog chiaro rinca chiaro rinca caccia vedi caccia vedi menzogna liu menzogna liu menzogna liu menzogna liu orgoglio stolt orgoglio stolt orgoglio stolt orgoglio stolt bomba sprenky bomba sprenky bomba sprenky bomba sprenky pasto mortis mortis pasto mortis pasto mortis pasto mortis gioia clave gioia clave gioia clave capo stiori capo stiori capo stiori capo stiori messaggio schilapoth messaggio schilapoth messaggio schilapoth messaggio schilapoth colpire huck colpire huck colpire huck huck sangue bloth sangue bloth sangue bloth sangue bloth moneta ment moneta ment moneta ment moneta ment menzogna liua menzogna liua orgoglio orgoglio stolt orgoglio stolt bomba sprenchio bomba sprenchio pasto mortis mortis gioia cleve gioia cleve capo stiori capo stiori messaggio schilapoth messaggio schilapoth colpire huck colpire huck sangue bloth sangue bloth moneta ment moneta ment palestra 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 abbaiare, chiesta abbaiare, chiesta trigione, fonkelsi trigione, fonkelsi palcoscenico, stie palcoscenico, stie palcoscenico, stie palcoscenico, stie votazione adquare, votazione adquare, votazione adquare, votazione adquare, costa stront costa stront costa stront stront muscolo vulva muscolo vulva Musculo Völva Programma Avetlin Programma Avetlin Programma Avetlin Programma Avetlin Fresco First Fresco First Fresco First Fresco First Palestra Likamsraktarstuð Palestra Likamsraktarstuð Enormi Mikið Enormi Mikið Abagari Gelta Abagari Gelta Prigione Funkelse Prigione Funkelse Palcoscenico Stie Palcoscenico Stie Votazione Votazione Atquede Votazione Atquede Costa Strønt Costa Strønt Muscolo Völva Muscolo Völva Programma Avettlun Frisco First Iroi Etja Iroi Etja Iroi Etja Iroi Etja Guardia Werther Guardia Werther Guardia Werther Guardia Werther Memoria Menne Memoria Menne Memoria Menne Memoria Valle Tallur Imagine Mint Imagine Imagine Mint Paura Ochte Paura Ochte Paura Ochte Paura Ochte Ochte Foresta Scover Foresta Scover Foresta Scover Foresta Scover Esame Proof Esame Proof Esame Proof Fabrica Verxmede Fabrica Verxmede Femmina Quankins Femmina Quankins Femmina Quankins Femmina Quankins Eroe Eteo Eroe Eteo Guardia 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 Werther Memoria Menne Memoria Menne Valle Tallur Valle Tallur Eteo Meta Eteo Ma Suga Meta Eteo Prove, esame, prove, fabrika, verxmiði, fabrika, verxmiði, femmina, kvönkins, femmina, kvönkins, zanzara, fluga, zanzara, fluga. Zanzara, fluga, zanzara, fluga, pazzo, preolnader, pazzo, preolnader, pazzo, preolnader, pazzo, preolnader, aquilone, flutrika, aquilone. Flutrika, aquilone, flutrika, aquilone, flutrika. Osso, pain, osso, pain, osso, pain. Contanti Redfi Contanti Redfi Contanti Redfi Contanti Redfi Ciotola Skauri Ciotola Skauri Ciotola Skauri Ciotola Skauri Penne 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 apertaruga Skaaltpaca Tartaruga, scheltpaca, coraggioso. Nrakos, coraggioso. Nrakos, coraggioso. Nrakos, coraggioso. Nrakos, pregare. Pezzia, pregare, pezzia, pregare, pezzia, zanziara, fluga, zanziara, fluga, pazzo, preolader, pazzo, preolader. Aquilone, fluttrica, osso, pain, contanti, redifi, ciotola, scaul, ciotola. Skaul, pelle, húz, pelle, húz, tartaruga, skjaltpaca. Tartaruga, skjaltpaca, coraggioso, húrachur, coraggioso, húrachur. Pregare, pezzia. Pregare, pezzia.